Vedo proprio nei suoi occhi la curiosità e quella scintilla, che poi è la scintilla di chi vuole conquistare il mondo. Qual è la prima cosa che diresti a una persona che vuole imparare l'italiano? Credo che a questa persona direi non ti arrendere. Non ti arrendere, non ti arrendere. È fantastico perché ci sono veramente persone da tutto il mondo, quindi in una giornata mi capita magari di parlare con una persona australiana la mattina e un giapponese la sera. Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Per chi non mi conosce, io sono Ale di Learn Italian with Ale e insegno lingua italiana online. Nel video di oggi intervisteremo 3 fantastici insegnanti di lingua italiana: Martina, Roberta e Valerio. Sarà un'ottima opportunità per voi di ascoltare esperti del settore, imparando cose nuove e vedendole da un altro punto di vista. Sarà anche un ottimo esercizio di ascolto, con diversi modi di parlare e accenti. Tutti e 3 gli insegnanti con cui ho parlato lavorano sulla piattaforma Italki e per incontrarli ho prenotato una lezione di prova. Si tratta di una lezione di circa 30 minuti ad un costo contenuto in cui l'insegnante presenta se stesso e il suo metodo e lo studente spiega perché vuole imparare l'italiano e quali sono i suoi obiettivi. Io ovviamente non ho utilizzato le lezioni per questo motivo, ma per incontrare gli insegnanti e parlare con loro. Per me è stata un'esperienza bellissima, sia perché conoscere nuove persone mi affascina sempre, ma anche perché mi sono confrontato con esperti che svolgono il mio stesso lavoro e questo confronto è sempre molto arricchente. Ma ora bando alle ciance e vediamo da dove vengono questi insegnanti. Io ho vissuto tutta la mia vita in Italia Ah, ok. e da 5 anni vivo in Argentina. Ah, da 5 anni? Ok. Sì, da 5 anni vivo in Argentina. Allora, io sono della provincia di Bari, la mia città si chiama Molfetta, è Sì, l'ho una già città di sentita a Molfetta, certo. è la città di Caparezza, dove lui è Ah, ok, nato, insomma, ok, e ok. vive anche. Frequento l'università a Bari, studio medicina. Sono cresciuta in Germania, sono cresciuta bilingue perché poi c'è il tedesco qua e poi i miei sono italiani, quindi ho vissuto a Roma per un paio d'anni e niente, però ovviamente l'accento non... Una cosa mi ha incuriosito fin da subito e ho voluto capire come sono finiti su Italki. Perché tra tutti i lavori possibili hanno scelto proprio questo? Ti chiedo subito come hai iniziato tu a insegnare italiano, da dove ti è nata questa passione? Allora, diciamo che tutto è iniziato un po' per caso, in quanto durante il periodo della pandemia io avevo scaricato un'altra app di scambi linguistici. Lì ho incontrato quella che adesso è la mia ragazza. A luglio avrebbe dovuto cominciare questo stage, quindi necessariamente doveva imparare bene l'italiano. Quindi da febbraio a luglio abbiamo solo parlato italiano e poi è arrivata qui e era in grado, insomma, di conversare, di parlare con tutti quanti. E dunque, diciamo, in questo periodo ho detto, perché no? Alla fine, se è qualcosa che ho potuto farlo con lei, è qualcosa che avrei potuto farlo con altre persone. Allora, insegno da più o meno 2 anni e mezzo qua su Italki. In realtà io ho iniziato a usare Italki come studentessa, quindi io stessa ho imparato il portoghese tramite Italki perché ho vissuto a Lisbona per un paio d'anni e ho trovato questa insegnante su Italki fantastica che mi ha insegnato a parlare il portoghese e in realtà è stata lei a convincermi di iscrivermi poi anche come insegnante perché io essendo bilingue, sono cresciuta bilingue, quindi ho questo vantaggio di comunque conoscere le 2 lingue, le 2 culture, il tedesco e l'italiano, fin da piccola. Da quanto tempo insegno italiano? Da circa un paio d'anni, non di più, Ah. da circa un paio d'anni e da molto tempo molti amici, io vivo qui in Argentina, quindi molti amici argentini mi chiedevano ma perché non dai lezioni di italiano, perché non insegni italiano? Poi alla fine ho iniziato e in realtà mi è piaciuto tantissimo. Se c'è una cosa che ricordo bene dei miei insegnanti durante gli studi, è magari una frase,
una battuta che ripetevano spesso, qualcosa a cui tenevano particolarmente e che ripetevano varie volte. Allora la domanda è: qual è il tuo motto? Un motto è un po' il motore, no? Il motore che ti muove, cioè quello che ti muove ogni giorno a fare quello che stai facendo e a trasmetterlo. Trasmetterlo? Ah, io ogni tanto parlo ogni giorno in spagnolo, quindi ogni tanto il mio italiano fa ui. Unire. Mi piace questo verbo, unire. Unire mondi, no? Quindi Che a bello! partire dal linguaggio. A Sì. partire dal linguaggio, per me, io mi occupo di letteratura latinoamericana, scrivo. Mi piace questa idea di unire mondi, di essere un po' un canale di traduzione. Mi piace molto chi va piano va sano e lontano. Mi piace festeggiare i piccoli passi. Un motto ti posso dire che probabilmente da quello studente che ti ho detto, quel giovanotto di 93 anni, potrei dire che la curiosità è l'elisir di giovinezza, diciamo così. Ogni volta che abbiamo delle conversazioni, vedo proprio nei suoi occhi la curiosità e quella scintilla che poi è la scintilla di chi vuole conquistare il mondo, nel senso positivo del termine. Non esiste un solo modo per imparare una lingua, come non esiste un solo metodo per insegnarla. Allora, quale metodo utilizzi? Se ti devo parlare esattamente di quello che faccio, cerco di portare avanti parallelamente la grammatica essenziale con la conversazione. Come obiettivo personale punto ad arrivare alla settima, ottava, nona, massimo alla 10ª lezione con uno studente cercando di parlare solo italiano. Quindi questo è il Ok. mio obiettivo. Ovviamente a volte ci riesco, a volte non è così semplice, però ho notato che provando a farlo da subito sicuramente ho dei buoni risultati. Dipende molto da chi ho davanti. Ci sono appunto persone che già hanno un livello molto avanzato con cui quindi posso semplicemente fare conversazione e in quel caso il mio metodo è semplicemente parlare e magari spesso ho un documento su Google, un Google Doc dove scrivo le parole magari nuove, i temi, dove collezioniamo un po' tutto quello che facciamo durante la lezione. E invece per chi parte da un livello più basso, mi piace anche seguire dei libri per la grammatica, ovviamente, che ti danno una base. E quello aiuta molto per avere una struttura. Mi piace anche molto dare poi un compito scritto. Per esempio, se durante la lezione parliamo di un determinato tema, insegno delle cose, poi mi piace come compito di dare lo scritto proprio di quel tema. Quindi, per favore, scrivimi quello che abbiamo fatto oggi, tipo un piccolo resoconto della lezione. E un'altra cosa che mi piace molto è quando possono scrivere. Ovviamente questo un po' a livelli un po' più alti, no? Però quando riescono a scrivere è una cosa che mi piace tantissimo, forse perché ha a che vedere con la mia esperienza e per me è stato fondamentale, la lettura è stata veramente fondamentale quando ho imparato lo spagnolo. Io ho iniziato a leggere tantissimo ed è stata la cosa che mi ha veramente motivato ogni giorno e mi ha fatto imparare tantissimo. Una cosa che mi affascina del mio lavoro è l'internazionalità, la possibilità di entrare in contatto con persone da tutto il mondo. Dunque, chi sono gli studenti su Italki? Ho studenti argentini, ma ho anche studenti degli Stati Uniti, per esempio. Nell'ultimo periodo ho moltissimi studenti che vengono dagli Stati Uniti o da altri paesi dell'Europa. Mi piace insegnare anche l'inglese. Ho tanti studenti diversi, spesso per esempio ho degli studenti americani, australiani o sudamericani o proprio degli Stati Uniti che in qualche modo hanno un legame con l'Italia. Spesso capita, no, delle altre generazioni, non so, i genitori o i nonni hanno qualche connessione con l'Italia, però hanno perso in qualche modo la lingua, non la parlano e quindi però sentono questo stimolo di volersi riconnettere alle loro origini. E poi ovviamente ho tantissimi studenti tedeschi che amano l'Italia, vanno in vacanza in Italia, magari si vogliono comprare casa in Italia,
hanno questo amore per l'Italia, per andarci in vacanza prevalentemente, perché pochi poi in effetti vivono in Italia. Mi è capitato di avere molti studenti di medicina o medici, perché comunque io, presentandomi già diciamo nel video introduttivo come studente di medicina, probabilmente per gli studenti trovano qualcosa di vicino a loro negli interessi. Ho studenti che anche anagraficamente sono molto molto lontani tra di loro. Lo studente più piccolino che ho avuto è un ragazzino che adesso fa la prima media. Ha cominciato con me in Però. quarta elementare. Sua mamma è australiana e suo papà è italiano. Dall'altra parte ho lo studente più giovane, diciamo, che ho un pochino più sì, Anziano che si può dire, certo. anziano, Sì, sì. anziano. Lui ha 93 anni. Caspita. Lui Ma in veramente. realtà lui parla molte lingue perché è stato un professore di francese. Personalmente mi interrogo molto sulle difficoltà di chi studia la lingua italiana per provare a risolverle e ad aiutare i miei studenti nel modo più rapido ed efficace. Ma quali sono le difficoltà più presenti in chi vuole imparare la lingua italiana? Ok, direi la pronuncia rappresenta una delle maggiori difficoltà perché ci sono suoni proprio in altre lingue che in altre lingue non ritrovi e spesso anche proprio il mapping tra scritto e parlato, quindi C, ga, ghi, gi, queste combinazioni di lettere che in altre lingue sono inesistenti. A volte le difficoltà che vedo possono essere legate anche al tempo che hanno a disposizione. Ci sono studenti che hanno la possibilità anche diciamo, per il loro lavoro glielo consente, i loro studi glielo consentono, di avere più tempo a disposizione e quindi di poter esercitarsi di più. E ovviamente molta più facilità per uno studente che conosce lo spagnolo rispetto a che uno studente che conosce solo l'inglese. Molta più facilità perché lo spagnolo e l'italiano sono abbastanza simili, hanno delle strutture molto simili. La pronuncia, inevitabilmente la pronuncia spagnola sarà molto più vicina alla nostra pronuncia rispetto alla pronuncia di una persona che parla inglese. Il lato negativo di chi viene dallo spagnolo è che molto spesso si cullano. Questa eccessiva similitudine, perché sono molto simili come lingue, li porta a cullarsi, a dire ah sì sì, già capisco tutto, già so parlare benissimo. Ti capisco bene, io stesso insegnando l'italiano, imparando a insegnare l'italiano, mi sono reso conto di tantissime cose sulla mia lingua che mai avrei immaginato prima. Cioè, è proprio come Totalmente. un guardare dall'esterno quella che è la tua lingua, la tua cultura e ti fa veramente, ti fa aprire un mondo per stare nei temi, Sì. ti fa aprire il tuo mondo, scoprire il tuo mondo. Alcuni di loro hanno dei problemi di scorrevolezza, di fluidità. Richiede un grande lavoro personale e una capacità di ascolto, essendo anche l'italiano una lingua molto musicale, cioè anche cercare di capire come di mantenere un pochino quell'armonia nelle frasi. Poi quello che mi dicono spessissimo sono i dialetti quando vanno in Italia, i dialetti Ok. regionali, quindi magari loro studiano un italiano base, studiano sui libri, studiano con insegnanti che parlano magari con una dizione pulita e poi vanno in Italia dove appunto ci sono tante differenze regionali. Fantastico, io sono stato veramente felicissimo di conoscere questi tre insegnanti, di ascoltare la loro storia e la loro esperienza. Spero che sia stato molto utile e arricchente anche per voi. Se volete provare Italki, trovate il link in descrizione. Magari potete prenotare una lezione proprio con uno di loro. Se il video vi è piaciuto, lasciate un commento, iscrivetevi al canale per non perdervi i prossimi e noi ci vediamo nel prossimo video. A presto!